Ed eccoci qua di nuovo per un altro ballo. Questa volta è un cha-cha, sempre di 32 conteggi su tutti e quattro i fronti, senza tag e senza restart. Lo abbiamo chiamato Todo e il Mundo. Vediamo adesso i passi nello specifico. Peso del corpo sul piede sinistro ed andiamo avanti. Destro, sinistro, pivot verso destra e poggio il destro al lato. Ruoto un ottavo verso destra sulla diagonale ed eseguo un block col piede sinistro. Avanti col destro, torno col peso sul sinistro, ruoto verso ore 9 ed eseguo uno chassis laterale sulla destra. Rock sull'altra diagonale col sinistro, torno indietro col peso sul piede destro e di nuovo eseguo uno chassis laterale verso sinistra. A questo punto due step in place. Nel secondo dobbiamo fare attenzione perché dobbiamo ruotare di un quarto verso destra, nello specifico verso ore 12. Quindi primo step, secondo step. Chassis laterale a destra. Ora eseguiamo un jazz box sincopato verso sinistra con chiusura incrociata. Dunque sinistro avanti, incrocio il destro, sinistro dietro, destro al lato e sinistro incrocio avanti. Rock destro a destra, ritorno col peso sul sinistro, destro dietro, sinistro al lato, destro incrocio avanti. Rock col sinistro verso sinistra, torno col peso del corpo sul destro, ruoto un quarto verso sinistra ed eseguo un coaster step, quindi sinistro dietro, destro chiudo, sinistro avanti. Vado ancora avanti con il destro, giro di 180 gradi, quindi metà giro verso sinistra, poggio il peso del corpo col piede sinistro e piego la gamba destra. Mi ritrovo sul fronte a ore 3, pronta per ricominciare una nuova sequenza. 1, 2 e 3, 4 e 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4 e 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4 e 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4 e 5, 6, 7, 8. Cosa vi devo dire anche questa volta? Se non augurarvi buon divertimento da Look and Dance con Todo il Mundo. Ciao a tutti!